tagliato la corsia, alla guida a sinistra praticamente. Infiltriamoci. Ecco perché dovete andare sempre piano. C'è Babbo Natale! Cosa ci regala il Natale? Aspetta, Pulmanino, passo io! Quell'auto ha il camino come optional. Stavo investendo la signora! Questa Catarossi dentro! Il tipo non ha tagliato la corsia, alla guida a sinistra praticamente. E con questo bellissimo sole, se il video ti è piaciuto seguimi per non perdere tutti gli altri